Grazie Grazie Ok Grazie a tutti. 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 I love you. Yeah, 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 yeah. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, no. No, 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 no. Non muore, no, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Era ancora fuori Scusami Scusami Mi ha l'aiuto No, non ho munizioni Mi ha saluto Mi ha saluto Mi ha saluto Mi ha saluto Non sonate Mi ha saluto Non è tutto Mi ha saluto Non è tutto Povero c'era, non sto più per far morire Eh? Ehm... Sono pover Mi ha appena scannato il muro Adesso lo prendiamo più da scale, è entrato termine Manderci Spano, vedi Edio Proviamo Quattro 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 Grazie.